PEGI 18 È tempo di riprenderci la nostra città. A qualunque costo, ci definiscono deboli quando deciderai di agire, quando l'ennesimo di noi sarà a terra, quando avranno fatto a pezzi le nostre case, rimarrà impassibile ad aspettare che ti scavino la fossa, fino a quando ogni speranza sarà svanita. O cadiamo o ci rialziamo, ora! Riconquistiamo la nostra città! Isolato dopo isolato, rimaniamo uniti e alimentiamo la fiamma. La rivoluzione inizierà con una scintilla. E quando arderà, brucerà tutto. Recautporte! Grena! Grena! Grazie a tutti.